Salta, salta, salta Vai Carlo, torna a posto, di corsa, dai Vai Carlo, torna a posto, di corsa, via Salta, salta, bravo, butta giù Vai Matteo Spingi, spingi Matteo, spingi Bravo, bravo Forza Chi tocca qua? Matteo corri a posto tuo Corri a posto tuo, dai via Corri Forza Lorenzo, spingi, spingi, buttalo giù, buttalo giù Bravo Vai, vai, vai Non faccia miseria, devi seguire per un turno Vai Davide, bravo Spingi Spingi, andiamo a fare la meta Davide, va a fare la meta, va a fare la meta Buona Davide Chi sei Checco? Checco Checco sei pronto? Dai Davide, corri a posto, via Corri Vai Francesco, vai, corri Salta Dai Fra, corri, butta giù, butta giù, buttalo giù Bravo Il pallone Il pallone Vai a prendere il pallone Francesco Francesco, guarda vergogna Che vergogna, e di che? Dai Francesco Dai Franci, bravo Dai, forza con la spalla Boom, boom Chi tocca adesso? Ah, Giacomino Oh, Giacomo forte Giacomo forte Vai Vai Pronti? Vai Forza Forza, veloce, veloce, veloce Salta, bravo Vai, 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 vai Bravo Bravo Giacomo Bravissimo Mario Spingi Bravo Mario Vai, corri Vai Dai Mario, vai bene così Dai No Mario Rialza su Tiralo su Tiralo su Tiralo su Non lo rifai No, no, non lo rifai Lascialo fa No, però Vai Manfredi Vai Manfredi Vai, veloce, Manfredi Bravo Vai Manfredi, veloce Buttalo giù Buttalo giù Buttalo giù Buttalo giù Bravo Ancora La meta, la meta, la meta La meta, la meta Giù per terra Eh, sì Chi è? Chi arriva? Arriva se Claudio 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 Dai Dai, veloce Claudio Veloce, salta Forza Adesso Bravo Eh, sì Bravo Veramente Dai Matteo Adesso Vai Matteo Veloce Salta Dai OLE Prendi la palla Prendi la palla Prendi la palla Chi c'è adesso? Stefano Forza Dai Stefano Via Corri Bravo Via Salto Salto Bravo Giù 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 Dai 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 Adosso Dai Stefano Dai Voli Ancora Prendi Forza Dai Via Dai Fai Stefano Corri Chi c'è Adesso Franceschino Già Vai Dai Francesco Vai Bravo Dai Fra Prendi la palla Sfingi Sfingi Va va Stefano In fila Manfredi In fila No Aspetta Aspetta Che manca Aldo Lasci In questo Minimo Di spazio Perché Poi Nostra Fegli L'ho Fatto All'impatto Se così Si Vai Giulio Giulio Veloce Dai Corri Corri Bravo Bravo Butta Giù Butta Giù Bravo Che c'è Adesso Pollicino Che c'è Adesso Lorenzo Lorenzo Non l'ho Visto Ancora Lorenzo Bravo Bravo Carlo Vai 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 Carlo Spingi Spingi Carlo Forte Dai Cammini No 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 Dove Vai Prendi Prendi La palla Prendi La palla Prendi La palla Vai Giù Di là Via Bravo Forza Vai Carlo Forza Schiaccia Giù Poggia la palla Per terra Carlo No Lo devi poggiare Forza Carlo Di corsa giù Di corsa al tuo posto Forza Via Dai Lorenzo Via Salta Salta Bravo Butta giù No Poi passa Via Forza Via Corri Adosso Bravo Ancora Bravo Salto Salto Chi è Michele Michele Corri Voglio vedere Michele Forza Forza Resistenza passiva Chi è Chi è Chi è Capitano Vai capitano Vai capitano Veloce Oh Bravo Claudio Adalto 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 Mario Mario Un po' di cattiveria Mario Dai Vai Mario Vai cattivo Forza Dai Forza Ok Mario Mario Dai In piedi Via Mario Ma Perché Dai Su Forza Su Vai Mario Via Prendi la palla Prendi la palla Mario Vai Mario Torna Torna veloce Al posto tuo Forza Che c'è Giulio Bravo Mettila giù Mettila giù No No Tirarla Poggiala Bravo Chi è che arriva Forza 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 Spingi Spingi Dai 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 Bravo Bravo Spingi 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 Vai Dai Dai Lorenzo Corri Forza Bravo Via Prendi la palla Forza Forza Ancora Spingi Vai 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 Spingi la Spingia Forte Vai bravo Metti giù Metti giù Metti giù Metti giù Poggiala Bravissimo Buongiorno Oh è deciso che io non posso fare foto se non ci sei te Fammi capire Vieni di qua No Ti racconto luce un bicicletto È bello Quando ho segnato a fare foto che era un bimbo Guarda che io rischio la vita a star qui con tuo figlio che arriva Ma è Oh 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 Vai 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 Jack Vai Jack Vai Jack Spingi Bravo Bravo Chi arriva Stefano Forza Stefano Dai la stessa Ha fatto Sì sì Ha fatto Ma vediamo adesso come lo fa Vai veloce Stefano Buongiorno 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 Veloce, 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 bravo, palla, via. Spingi, di là, di là, di là, di là. Spingilo, va per la metà. Bravo. Chi è? Zecco. Veloce, fortissimo, fortissimo, bravo, via. Bravo, dai, forza, più forte. Spingi, più forte. Bravissimo. Alza. Forza Giulio. Vai Giulio, bravo, via, bravo, bravo, bravo. Bravo. Vai, giù, con la palla a terra. Toccala, toccala, poggiala, poggiala. No, poggiala. Giù. Bravo. Bellissima questa. Ah, sì. Dai, dai, passo io, dai. Passo io, dai. Vai Carlo. Carlo, vieni. Palla. Corsa. Poggiala. Poggiala. Poggiala per terra, Carlo. Mettile giù la palla. No. Bravo. Bravo. Forza, Manfredi. Forza, Manfredi. Levati Carlo, levati. Arriva Manfredi. Levati Carlo, levati. Forza, Manfredi, veloce. Forza. Forza, addosso. Dai, Manfredi. Corri, Lorenzo. Corri, Lorenzo, corri. Dai, vai, vai. Vavo. Vavo, dai, vai. Palla. Via, corri, corri ancora. Forza, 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 forza. Spingi. Spingi. Bravissimo. Bravissimo. Eh? Ultimi due. Forte Matteo, eh. Dai, Matteo, spingi forte. Forte Matteo. Dai, no, che è sta roba? Dai, su, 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 su. Spingiamo forte. Bravo. Bravo. Vai, Giacomo, veloce, veloce, velocissimo, dai. Fatta. Oh, bravo, veloce, veloce, giù, veloce, bravo, dai, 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 via, dai, dai, tu, via. Oh, sterenalo. Vai, bravo. Vai, bravo. Bravissimo. Ancora uno? Stefano, corri. Stefano. Nole. Vai, che la palla è ancora. Spingi forte, vai. Stringi. No, prendi la palla, li mettila giù, dai, metti giù. Stefano, il pallone. La terra. La terra, giù, giù. Bravo. Perfetto. Prendi la palla, vai.